Sì, è svegliato! Buongiorno, signor Marchese. Buona giornata, eccellenza. Dormito bene, signor Marchese? Signor Marchese, nel suo palazzo. Nel mio palazzo? Ma che cazzo sta a dire? È il palazzo, signor Marchese. Io sto a gasparire il carburano. Ma che dè? Ma signor Marchese, ci vuole fare uno dei suoi soliti scherzi. Li pensa alla notte. Li pensa alla notte? Ma che è successo stanotte? Non scherzo, ma l'avete fatto voi. Fatemi scendere. Mando cazzo sto. Chi è? Che sei un palazzo? E quello chi è? Che so io? Signor Marchese. Sono tutto profumato. Oh mamma, che bella, ma che è successo? Ando sono finito. Ma com'è che sto qui? Io ce sto più che la destra. Ma che sto sognando? Signor Marchese, lo scherzo è bello quando dura poco. Lo dice sempre pure lei. Chi sei tu? Come chissò? So Ricciotto e questi so Augusto, Ferdinando e Mariuccia. A suo servizio da tanti anni. Ma quale servizio? Chi va visto mai? Chi ve lo usce? I mortacci vostri? Ma che volete da me? Don Sabino! Don Sabino, glielo dica lei chi è? Chi è chi? Ma lui, il signor Marchese. Il signor Marchese? Buongiorno, signor Marchese. Ma che sei un prete? O i mortacci? Fosti morto? Ma signor Marchese? Ma basta con questo Marchese. Ma me le darò tutti i coglioni. Ma bevele a tutti, bevele. Don Sabino, vado a chiamare il signor Terezza e voi datemi la mano. Tenetele le braccia. Vostacci vostri. Ma che a noi le fai? Scusate. Le gambe, le gambe, le gambe. Che sogni battista? Ma che li fate? Gli ha dato due volte c'è invece. Se pensa di essere in carbonaro. Sarà una burla. E se non si calma, bisogna chiamare quelli da Lungara. No, no. Aspetta, che Lungara? Eh sì, quelli con la camicia di forza. No, no, no. Che camicia di forza? Ma che cazzo sta a dire? Io mica sono matto. Io stavo a strillare perché volevo sapere quello che mi è successo. Non sono matto. Senti, pupazzo, ma che è un matto se calma così tutto un botto? Non saprei. Non saprei, dice. Io posso essere un po' umbriaco, eccellenza. Mi chiami eccellenza, eh? Ma sono tu zio, Terenzio. Chi sei, zio? Ma chi t'ha visto? Abbiamo sentito strillare. Non sapere. Corra a prendere l'altra benedetta. Molta. Buona questa. Buongiorno, Onofrio. Ah, buonso, Onofrio. Che succede? Che succede? Io non lo so che è successo. Che sei pure tu una parentemia. Ma che dici? E che so, se lo sapessi. Qui tutti mi chiamano Marchese. E il Monsignore dice che è messio. Tu devi essere pure buona. Cerca di aiutarmi. Senso buono, lo dicevo. Io non lo so. Non ce so più che la testa. Io l'ultima cosa che mi ricordo è che sono uscito all'osteria per pisciare. Mi sono appoggiata a una colonna. E poi, oh, mi sono svegliata nel testo palazzo. Ma io che scelto a fare, amico, lo so? Ma chi me ci ha portato? Non si può sapere. Tu non sei pazzo. Sei posseduto. Ma davvero? Sono posseduto? Certo. T'è entrata nel corpo l'anima senza pace e tu un carbonaro morto. Eccola. Oh, ma basta con sto morto. Io me gratto di coglioni, sa. È anche un'anima piuttosto volgare. Chi? Ma chi è quello? E chi vuole che sia? È lei, Sir Marchese. So io. Ammassami. Ai oddio. Bisogna idurchizzare con l'aiuto della beata Cortina. Sì. Del corpo le anime carbonari. Esci. Tieni fuori. Tieni fuori, anima persa. Fai del retro. Fuori. Lascia in pace il mio nipote, anima d'annata. Santo che faccio forte. Conto la croce da beata Cortina. Non ci fai fare niente. A del retro. Anima carbonari. Lascia il corpo del Marchese. E via. Pussa via. Carbonaro, i mortacci, i due. Te lo vanno là. Lascia il corpo del Marchese. Brutto, carbonaro. Lascia star Marchese. No. Te ne sei annato. Carbonaro. Sei tornato in purgatorio. Onofio. Eh? Come stai? Come ne senti? Come me sento? Sei tornato Marchese? Beh. Sono ritornato Marchese. Oh, Ausdell. Grazie, beata Cortina. Sì, ma io voglio andare a casa mia. Voglio andare a Pimogna. Vami via. Vado a lasciare. Quando vai? Scusi tanto. Ma il Marchese non può uscire così. In camicia e a piedi. Non può uscire così il Marchese. Eh no. Gli vado a fatta cà la carrozza. Che cavalli vuole? Eh? Che cavalli? Dammi uno bianco o uno nero. Come il vino. Pronti? Col cavallo. Andovaci su. Aspetta. In carrozza.